motosega da potatura compatta DCK, modello KDCS 20V 2,7 kg, ideale per le nostre potature, barra da 25 cm, lubrificazione automatica della catena, batteria a litio da 20 volt 4 A, blocco catena molto leggera, comodamente utilizzabile con una sola mano. E visto che ci stiamo avvicinando proprio al periodo di taglio, andiamo subito a provarla. E quando la catena si allenta in modo molto veloce, si svitta e si avvita qua e si tende automaticamente e siamo pronti a riprendere il lavoro.